Maestro Yoda Con te, Dooku È l'ultima volta che vi intromettete nelle nostre faccende Potente tu sei diventato, Dooku Il lato oscuro percepisco in te Sono diventato più potente di qualunque Jedi Anche di te Molto da apprendere ancora tu hai È chiaro che questa contesa non può essere decisa dalla nostra conoscenza della forza Ma dalla nostra abilità nell'affrontarci con la spada È chiaro che non può essere decisa Va tutto bene, ti sei finora mio vecchio padawan E questo è solo l'inizio È chiaro che non può essere decisa È chiaro che non può essere decisa È chiaro che non può essere decisa